Gastone, artista cinematografico, artista del varieté, danseur, disseur, frequentatore dei Baltabarin, conquistatore di donne a getto continuo, uomo che emana fascino. È una satira afferrata al bell'attore fotogenico affranto, compunto, vuoto, senza orrore di se stesso. Gastone, sei del cinema il padrone. Gastone, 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 ho le donne a profusione e ne faccio collezione. Gastone, Gastone, sono sempre ricercato per le fine più bislacche, perché sono ben calzato, perché porto bene il fracche. Con la riga il pantalone, Gastone, Gastone. Tante mi ripetono sei elegante, bello, non ho niente nel cervello, raro. Mi faccio pagar caro, specialmente alle pensioni. Gastone, Gastone. Io sono un creatore, un inventore. Vengo da una famiglia di inventori, di creatori. Mia sorella Lina è una creatrice, tutti lo sanno, Creolina. Mio padre ha inventato la macchina per tagliare il burro, un pezzettino di legno con un fil di ferro. Mia madre studiava economia, aveva il senso del calcolo sviluppato fino alla genialità. Figuratevi, io mi chiamo Gastone, lei mi chiamava Tone. Tone, per risparmiare il gas. A me mi ha rovinato la guerra, se non c'era la guerra a quest'ora stavo a Londra. I londrini vanno pazzi, per me io sono molto ricercato nel parlare, nel vestire, ricercato dalla questura. Sono un grande musicista, canto, ballo, trasporto, Gondrà mi voleva. Come musicista dovevo andare a Londra, dovevo musicare l'orario delle ferrovie e poi sono grande nella dizione. Sono il fine dicitore, il cantante aristocratico. Adesso vi faccio sentire tutto il succo del mio ingegno con un saggio della mia dizione. Io sono, come vi ho detto, il fine dicitore e tutto ciò che dico è veramente profondo. Io non ci tengo né ci tesi mai, però fate attenzione a questo mio soliloquio così denso di pensiero. Non fermarsi alla superficie, ascoltare bene quello che c'è dentro, quello che c'è sotto, è il mio motto, sempre più dentro, sempre più sotto. Se l'ipoteposi del sentimento personale prostergando i prologomeni della subcoscienza fosse capace di rintegrare il proprio subiettivismo alla genesi delle concominanze, allora io rappresenterei l'autofrasi della sintomatica contemporanea che non sarebbe altro che la trasmificazione sopolomaniaca. Che ve ne pare, eh? Che bel talento, eh? Ma io non ci tengo né ci tesi mai. Io sono molto ricercato anche perché porto molto bene il frac. E quando porto il frac, ovunque io vado, porto quell'onda di signorilità che manca agli altri comici del varietà. Io sono nato col frac. Anzi, quando sono nato, mia madre mica mi ha messo le fasce. Ma che? Un fracchettino. Camminavo per casa, sembrava una cornacchia. Gastone, sei davvero un belladone. Gastone, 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 con un guanto a pendolone.
vado sempre a pecorone, gazzone, gazzone. Ogni cuor si accende e arde perché c'ho gli occhioni belli, le basette alla Bonnardi, di gesti alla Borelli. Misterioso come Gione, gazzone, gazzone. Dice, solo lei mi fa felice, Gemma, ama solo la mia flemma. Rina, lei per me la cocaina, se la prende a colezione, pensando a Gazzone.